Musica Avete il mal di denti? Piareva del culo Chi sfuggirà a questo mondo selvaggio? L'indiano non vedi gaiare E mo chi è a quest'ora? Chi è? Domenico! Eh? Domenico! Vengo! Arrivo! Signor Domenico! Ecchi me! Chi è? Che lei è il signor Domenico? Ah, sei il soldato? Si, sei il militare, si Eh, ma stai in anticipo Mi hanno telefonato solo mezz'ora fa per abitare Mi sono sbrigato, mi sono messo a cuore Mi hai fatto bene, così te l'hai via il pensiero subito Ecco qua Vieni Vieni, che c'hai paura? Ehi, guarda Stai bene qua, come a casa tua E non lo trovi in posto come questo Eh? Senti che faccia, senti Senti, senti Se sente una mostra, la senti una faccia La senti l'aria? È bella, è bella Respira, respira Ma avevano detto che lei è una persona gentile Non mi ringrazia che non ce n'è bisogno Che siamo tutti buoni Che ci stanno solo brave persone, le migliori Non si vedono e non si sentono Tutta la gente dovrebbe essere così Qui c'è da imparare, soprattutto tu che sei giovane A proposito, ce l'hai una sigaretta? Sì, sì, subito Eccola, tengo Grazie Viè, viè a casa mia Te preparo una bella camomilla Così ti rilassi e stai tranquillamente Mortacci tua No Mortacci tua Mortacci tua Mortacci tua E di tuo nonno Ma è possibile che una vita che sei qui Ancora non sai dire morti Tutte le sere mi ruba qualcosa Quando sono arrivato mi ha rubato la mia giacca d'argento E stasera la candela Ladro Grillo, Grillo Alma, che c'è? Venite con me Dove? Al deposito Perché? C'è un mistero Un mistero Che per noi ancora ci sono i misteri, Alma Eccola qua E' un mistero Ma non sarà di qualcuno di voi? No, no La mia è cacqua E' nova, nova For God's sake It's not me Anche noi siamo sotterrati fuori Insieme al cane Ma allora di chi è questa cassa? E' la tua? Ah no, no La mia è questa Ci sto seduto sopra e anche sdraiato dentro E' nemmeno la mia Questa è di mio marito Questa è di mio marito che è andato fuori a prendere un po' d'aria E questo? Dove sta? E' un mistero Sarà uno scherzo Ma non sarà uno sbaglio? No, no, no Non si scappa Questa cassa un padrone lo deve avere E se c'è la cassa ci deve essere anche il morto E se ci fosse il morto sarebbe qui con noi Ma potrebbe essere vuota Allora due sono le cose O la cassa è vuota O è un caso di morte apparente Eh Eh Succede Anzi E' un classico Se mi dovessi di quello che mi è successo, no Non mi di niente C'ho mai fatto via di una volta State con Sì, ma non ti ho detto tutto, sapessi Passa verde, sono troppo sensibile Certe cose non le voglio sentire Eccola qua Te piace? Questa è Nuova, nuova, mai usata Unico proprietario Ho fatto Ho fatto un lavoro pulito Perché te lo meriti Grazie, che persona gentile Ah, non mi ringrazia Salisci Salisci Ma non sarà un po' troppo dura? No, no, è a regola d'arte Dai, monta, salisci Ecco lì Che faccio, ma è stendo dritto? Eh, dritto, rovesciato Sono attenti come ti pare Giù Eccola Come sto? Stai in amore Che persona gentile che è lei Eh, l'ermitto lo levamo Ah, l'ermitto? Sì, mettiamolo qua Le scarpe che faccio? Me le levo le scarpe Ma vedi? Non ho troppo usato Ti ho detto Ah, se tengo le sigarette Va, tanto io avevo pure deciso di smettere Ah, chi è questo? Bello È oro? Eh, è oro, sì Bello È un ricordo di famiglia La mia trisavola lo diede alla bisnonna La bisnonna lo diede alla nonna E la nonna lo diede a mia madre È un ricordo affettivo Bello Che lo vuole? No, no Ricordo affettivo Stai giù Che persona gentile Grazie Non mi ringrazierà? Quanto ce vorrà? Beh, dipende da Ma da individuo A individuo, no? Due, tre minuti Medi Ah Ti voglio dare un consiglio Ah Canta Canto? Perché? Perché a breve è il procedimento Così l'ossigeno brucia prima e ti sbrighi Vai giù Intenta l'ossigeno brucia Stai a posto? Stai bene? Sì Comincia a cantare Che devo cantare? Eh? Che devo cantare? Eh, canta lo sole mio Che ne so? Non conosco lo sole mio Vabbè, canta Violino zigano Canta tutti armare Tutti armare Tutti armare Ah, sai? Non conosco Che la posso cantare? Mamma? Vabbè, sei un cazzo Canta mamma Canta quello che te pare A me non me ne frega niente Canta Canta forte Hai capito? Vai Mamma Soltanto Vai Mamma Benvenuto Benvenuto E voi chi siete? Siamo i morti Ma fanafini di morti Anche tu sei morto Bvii Grazie a tutti.